Coltivo l'erba nel mio bell'orto Ti ricordavo con in testa due neuroni Non è cambiato un cazzo, congratulazioni Coglioneri e coglioneri mani Se ti becco in giro ti alzo le mani La tua ragazza devo dire che è attraente Ora le chiedo dove ha fatto l'incidente Almeno mettile qualcosa in testa Che se la vede uno sbirro t'arresta Dai non puoi essere così sfigato Ancora i tuoi si chiedono perché sei nato Quando passi tu tutti cambiano aria Fra sei simpatico come la viaria E anche se ti penso per poco Spero ogni giorno che tu possa prender fuoco Con quella faccia da minchione ritardato Mi meraviglio che non t'abbian già pestato Forse in te cambierei pure parrucchiere Mi fai cagare te lo voglio far sapere Tu cagare Grazie a tutti Grazie a tutti